È un discorso che si può intavolare e iniziare a fare un ragionamento. Il Friuli chiama, i comuni rispondono, fuga dal Veneto, fuga dalla provincia di Venezia, settimane di lavori in corso o almeno di primi contatti, come quello che il presidente della provincia di Pordenone ha già avuto con il sindaco di Cinto Caomaggiore, Renato Querini, il comune secessionista che dopo il referendum positivo ha avuto anche l'ok dalla regione per il passaggio in Friuli e attende gli ultimi passi da Roma. Ma da Pordenone arriva un appello anche ad altre realtà. In lista potrebbero esserci a breve anche incontri con i sindaci di Gruaro, Annone Veneto e San Michele al Tagliamento e gli altri comuni del Veneto orientale più vicini al pordenonese. Intanto è iniziato il sindaco di Cinto perché Cinto ha già la possibilità di poter cambiare regione. Gli altri comuni dovrebbero iniziare questo processo e noi siamo convinti che sia indispensabile farlo. Sul piatto c'è il caso città metropolitana. In tutta la provincia il contrasto fra l'adesione o meno alla nuova realtà sembra rimanere tale, con una mappa che vede alcune realtà d'accordo, altre in dubbio, altre ancora decise verso il no. Una mappa che può cambiare nel corso delle prossime settimane, ma che mostra come ci siano amministrazioni scontente del nuovo superorganismo con cuore a Venezia. Soffrono del fatto che questa riforma porterà Venezia ad essere città metropolitana e quindi i territori più distali come quelli del Portoguarese sarebbero davvero periferia dell'impero, al contrario invece di un ingresso in provincia di Pordenone che li porterebbe ad essere l'elite probabilmente della nostra provincia, quindi tenuti al pari degli altri. Incontri formali per ora tra Pordenone e Venezia, ma la voglia di contare di più sembra non avere ostacoli, anche in nome di una vicinanza culturale già presente senza contare le conseguenze concrete di un salto storico. Garantirebbe tra l'altro a questi comuni un trattamento di favore. Noi non abbiamo mai interpretato il rapporto con le Veneto orientali in senso annessionistico, ma al contrario come una naturale integrazione.